A che cazzo l'ha renduta? Ok, ok! Avanti, faccia di merda! Porta i miei soldi al club. Gli avevo già detto, non stai coprendo nessuno. A me non mi piacciono le lingue rompe, Clay! Lascia accalmare le acque. Sei qui per me. Mi dice adesso che cazzo vuoi da me? Vedevamo quasi tu fossi un fantasma. Ti credi una vittima, eh?